Bella a tutti ragazzi, benvenuti nel mio canale, io sono Alve Iac, oggi ragazzi sono appena arrivato a Bologna, mi è venuto a prendere Tec e Usa, guardateli, mi sono appena venuti a prendere la stazione e c'è Tec Ma sei pazzo, ma sei pazzo zio Un headshot quasi Allora volevo dirvi, allora siamo arrivati, siamo arrivati Dove? Io oggi ho bisogno di te, fratello Di che? Io oggi ho bisogno di te, fratello Perché cosa? Perché c'è Tecnoide che c'è una faccia da schiaffi oggi Ma anche tu non spesi Infatti la sfida sarà proprio questa, io voglio comprare delle belle tortillas, ok? Come hai detto? Tortiglie? Le tortillas! Ok E fare quel gioco che c'è presente, quello che ci metti davanti e... Ah con l'acqua! Bello, bello, bello Quindi allora mi servi tu oggi Ma perché ti servo io? Mi servi tu perché ti spiego Perché non sarà il classico uno contro uno, ma tu sarai la talpa, quella che si mette in mezzo Fra me e lui con l'acqua in bocca anche tu E se riderai perché noi ci diamo gli schiaffi, tu ci sputerai l'acqua in faccia Bello! Quindi ci sarà la doppia sfida Lo facciamo anche proprio, non ci dobbiamo lavare i denti Facciamolo domani e non ci laviamo i denti Bravo! Tipo quella... Bene! Entri a potente e venite con noi! Per me hai scritto che... Hai scritto che è partita IVA ma è tornata a fare No, IVA non è ancora tornata Per cui hai scritto che è partita IVA? Tu ti ricordi cosa mi ha fatto, vero? E' un palo benicellino E' paccio E' arrivato E' arrivato Guarda quanto sofferminato Mi ricorderò di questo Mi ricorderò di questo Ti do un indizio del gioco che faremo oggi Ok Sei pronto? Con un passo felpato E la camminata da Ironman No! Hai spaventato? Devi sma... Non mi sa... Non mi hai spaventato che ti... Non è un problema Potrebbe essere di qualcuno? Potrebbe essere di qualcuno Potrebbe essere di qualcuno? Eh, potrebbe essere di qualcuno Non è che sei molto furtivo, eh? Io ti spacco Ma non ti sto facendo niente Oh, guarda Filippo, comunque vanno Non puoi fare queste cose Smettila di comportarti da male educato Sei in un posto pubblico Stavo cadendo tu? Sì, mi stavo spaccando tutto io Siamo arrivati Le ho trovate E' bella carne ce ne sta E sai cosa servono queste? Eh? A mangiare? Sì Eh no? Sì Però Pensa che si possono mangiare Ma io ho capito cosa vuoi fare Oh, mi mando in coma Che è una roba così Ma cosa ti mando in coma? Eh, non è che te lo provo io Ma cosa vuoi fare? Ma mi spegni, mi sdrai Basterebbe una Perché tanto tempo ti sgarli oggi Quante te le do con queste No, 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 no Ci vediamo a casa Bene signore, quel momento Sì Allora Oggi abbiamo comprato queste Che in te ne dovrebbero essere usate per Senti odore, senti odore Fa male Fa male, fa male Fra, puzza Fa tanto Ma no, se non è vero Se è di Mexican chili Ti giuro che Fetta da far paura Fa male? Fra fa malissimo Deve spezzare Non pensa che Devi togliere gli occhiali Se ne volano Vai Vado È rimasto il dente di ussa Provare una cosa Cosa ne pensi? Come è andato? Vabbè quindi la regola è questa Sarà un po' diverso Da quello che sei visto di solito Perché adesso vi faccio l'esempio Ci sfideremo Io e te ad esempio Siamo gli e te di fronte Quindi io e te avremo acqua in bocca Quindi non devi dire niente Tu potresti sputarla in faccia a me Ma avremo due Eccoci qua La pizza è quasi pronta Ti daranno fastidio Loro si metteranno di fianco a te È rosso? No Bisogna far piano ragazzi Queste matti Che bello Che poi tu c'hai pure la barba Sai cosa ti dico? Che ho deciso chi sfidare A chi? A me? Sì sì Sarai lì quello che prenderai gli schiaffi Visto che tu mi dai sempre fastidio Mi irriti Mi dai calci Ti la ricordi quella chiamata? Te la ricordi la chiamata? Quella nel video di ussa? Sì Sì fa malissimo Funzionerà così Io e lui ci sfideremo Usa sarà di fianco a Usa sarà di fianco a Tecnoid A Tecnoid Sì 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 Ma poco mangio Poi se mi sputa da Se mi sputa da Sotto il cibo No io Usa Tu starei di fianco a Tecnoid Con l'acqua in bocca Tu invece starei di fianco a me Così sei più alto E mi sputi sopra No io miro Io miro direttamente Partiamo Vai Eh Vai Io contro di te Vai Tu contro di me Usa sarà con l'acqua in bocca Di fianco a te Lui sarà con l'acqua in bocca Di fianco a me Ok Perciò noi staremo Ma cosa ti sei messo negli orecchi Eh Il copritimpano Il copritimpano Perché così se prendo le botte sul timpano L'hai fatto davvero Sì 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 Perché lui ha detto che è stato Ti Facendo così E cos'è Cioè Avranno citofonato No Non arriva la pressione dell'aria nel timpano La pressione dell'aria nel timpano Ma fanno i militari Quando fanno PAM Ti scoppiano tutto Ma no Fate a lussa Tu si che sei un vero uomo Ma io non stai che abbandonire Eh Troppo Ci metteremo così Uno di fronte all'altro E bocca al lupo Ok va bene Ok Ti spacco tutto Va bene Venite Ok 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 E prima parte Coraggio Coraggio Aia Perché Ma che male Che male Che male Ripiti la bocca di acqua Ripitimi la bocca di acqua Tenete le guande belle Sì Belle belle piene Belle belle piene Non lo senti Non lo senti Non lo senti Non lo senti Dai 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 Ma io sto già ridendo Dai Che becchosa Non lo senti Non lo senti Non lo senti Vai Non ce l'ho Tres Due Un Go Non ce l'ho No Non ce l'ho Non ce l'ho Che fai mi chiede da naso mi chiede da naso dai ma escusate da lì sopra se mi anima è impossibile io mi chiedo di adatto ti la vedi? no perchè cominci tu? lei non mi mette più nonissimo no stasso carta forbici perchè devi iniziare tu? vai stasso carta forbici sai che adesso mi metto sfocato? a punto ti metto ti metto inizia ma vabbè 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 Sì, dimine tu stai male. Stai, dai, trovo. Stai, trovo. Dai di spita acqua. Stai, dai, tu, sei che tu senti piccolo. Ehm, non è facile. Non è facile. No, dai, Visto. No, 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 no. Non la prendete. Adesso, ti gusta? Non è facile. Sì, non è vero. aiuto hai vinto te che non ce l'ho fatto più non ce l'ho fatto più ti giuro ho vinto ho vinto raga solo per questo lascia un bel like comunque che schifo fai vedere fai vedere per terra io non mi hai riso così tanto nella mia vita te lo giuro guardate che faccio vedere i tuoi calzini guardate i miei fra guardate i calzini di Alve è un mare d'acqua l'importante ragazzi che in questa sfida ha triomfato si è diventato facile fra tu mi devi dare alla che sono riuscito a togliere non è giusto solo per questo ragazzi 10.000 like usa contro poco dai ciao ragazzi ciao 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 ciao